Un concerto in ricordo di Don Fernando Morresi a 30 anni dalla sua morte. Il sacerdote maceratese, promotore e animatore del canto corale, è stato celebrato dai tre cori che a lui devono la loro esistenza. Il coro dei Pueri Cantores Zamberletti, da lui fondato nel 1960, il coro Sibilla, nato nel 1976, e la corale Cantando, fondata da un gruppo di ex Pueri tre anni dopo la sua morte. Oggi il coro Sibilla è diretto dal maestro Fabiano Pippa, i Pueri e la corale Cantando dal maestro Gianluca Paolucci. I tre cori hanno ricordato il loro ispiratore, fondatore e maestro di fronte a una sala gremita, che ha assistito con attenzione e commozione allo spettacolo, dove, oltre alla musica, sono state protagoniste e testimonianze su Don Fernando e testi scritti dallo stesso sacerdote, tra cui il suo testamento spirituale. Grazie a tutti i Cori Dio workshops e realizz7 Norse Ramadria E per aver guardato la sua morte Caesar